eccoci qui se me l'avessero detto anche solo due anni fa non ci avrei mai creduto che sarei stato qui oggi a sposarmi oggi vi racconterò la storia di un viaggio quando un po per gioco un po per curiosità ti ho concesso di entrare nella mia vita in un momento per me così delicato ciò che stiamo celebrando oggi non è l'inizio di una vita insieme ma un simbolo delle promesse che continuerete a farvi durante tutta la vostra vita che la felicità diventi la vostra compagna fino al posto dove il fiume incontra il sole e che i vostri giorni siano buoni e lunghi su questa terra grazie